Buongiorno e benvenuti alla nuova puntata di Sicilia 24 Focus, il nostro spazio di approfondimento che oggi è dedicato al telefonino, perché il telefonino sarà il grande protagonista, forse il grande assente del nuovo anno scolastico nelle scuole superiori. La prima campanella è suonata ieri, ma in Alto Adige. Il 15 settembre si comincia in Sicilia, ma si comincia a Scaglioni, quindi sono giorni di grandi preparativi nelle scuole, e sul rientro incombe appunto il divieto di usare lo smartphone anche alle superiori, deciso appunto dal ministro Valditara. A scuola vuol dire sia durante le lezioni sia durante la ricreazione, insomma il dispositivo verrà ripreso solo alla fine. La circolare ministeriale però delega ai dirigenti del mondo della scuola il compito di attuare questo divieto e ognuno si sta attrezzando in autonomia. Per chi ha gestito il Covid, il distanziamento, i banchi con le rotelle, la didattica a distanza, potrebbe sembrare semplice, ma immaginate cosa vuol dire però gestire, conservare e custodire anche a volte 1000, 2000, anche 3000 cellulari di tutti gli studenti. Insomma, non è una passeggiata. Di questo parliamo intanto con due dirigenti. Con me in studio c'è la nostra ospite Vincenza Ciraldo, preside del Liceo Classico Ospedalieri di Catania. Benvenuta. Grazie, benvenuti a voi. In collegamento abbiamo la preside Daniela Vetri, preside dell'ITIS Archimede. Benvenuta anche lei. Buon pomeriggio. Ecco, la vediamo e vedremo poi se riusciamo ad avere anche qualche studente in collegamento. Allora, parto proprio da lei. Ho letto, c'è insomma ancora un po' di confusione, non tutti sono arrivati ad una definizione delle modalità con cui gestire questi telefonini. Voi all'Ospedalieri come vi state organizzando? Allora, intanto già è stato inserito, abbiamo rifatto il regolamento d'istituto, per cui all'interno del regolamento d'istituto deve essere in maniera intransigente, l'uso del telefonino non deve essere usato, e così questo venga a conoscenza anche con i ragazzi, i genitori, e quindi le famiglie devono essere consapevoli di questo. È importante che lo sappiano anche le famiglie, sì, poi ci torneremo. È importante perché le famiglie ci devono aiutare. All'interno dell'istituto noi ci siamo attrezzati, ma anche già l'anno scorso, 2 anni fa, qualche docente insomma desiderava appunto non l'utilizzo del telefonino, per cui ci sono delle scatole all'interno che noi custodieremo questi telefonini. Certamente è una questione di responsabilità, però c'è un'assunzione di responsabilità dei ragazzi, soprattutto anche nel cambio d'ora. Loro li lasciano. Certo, quindi durante il cambio d'ora è un po' rischioso. È un po' rischioso. Bisogna chiudere a chiave la sì, classe? No, durante il cambio d'ora il docente deve tempestivamente arrivare. Il problema si pone durante la ricreazione, per cui io col personale ATA abbiamo ragionato in questo. Si chiuderanno le aule per quanto è possibile e vediamo come funziona. Io però facendo oggi una riunione di staff sia col personale ATA che con i miei collaboratori, si è deciso appunto di avere a disposizione delle cassettine. So che avete anche ordinato però questi famosi armadietti o cassaforti. Gli armadietti e i cassaforti vanno soprattutto nei laboratori di informatica, di scienze, nelle palestre, e quindi lì si chiude e poi alla fine dell'ora il docente è responsabile per riprendere appunto il telefonino. Quanti studenti avete voi? Noi abbiamo circa 850, qualcuno sta arrivando, qualcuno va via, questo è il... Ecco, preside Vetri, non ricordo il numero esatto, voi ne avete qualcuno in più, no? Studenti, quanti sono i vostri? 1450. Ok, e voi come vi state organizzando? Mi diceva che è molto più complicato gestire anche soltanto per il numero degli studenti. Allora, la complicazione è data dalla organizzazione nostra. Noi utilizziamo quella che viene chiamata metodologia DADA, e quindi sono gli studenti che si spostano nelle aule o nei laboratori, per cui non c'è un gruppo classe che è assegnato tutto il giorno in una stessa aula. Pertanto ricorrere a questi diciamo contenitori è praticamente impossibile. Ma al di là di questo, come anticipavo ieri, noi ci siamo posti la questione già
già vissuta in altre occasioni, dei possibili furti, dei possibili errori, diciamo, nel prendere un telefonino piuttosto che un altro, o del danneggiamento. Noi come scuola non ci sentiamo, non riteniamo di avere questa finalità, cioè quella di controllare ed evitare che questo succeda. Noi riteniamo, e quindi la misura organizzativa è che ognuno tenga il telefono e lo custodisca, perché la circolare non parla di divieto di portare il telefono, ma divieto dell'uso. Per cui noi interverremo maggiormente nelle sanzioni disciplinari, e cioè riteniamo che la funzione educativa della scuola debba essere amplificata, come? Spiegando ai ragazzi il perché si è arrivati a questo punto, e cioè a ritenere di vietare l'uso del cellulare da parte del Ministero, affinché appunto i ragazzi siano tutelati da se stessi fondamentalmente. Quindi i ragazzi Anche saranno se, in un diciamo, certo senso custodi loro stessi del proprio dispositivo, anche perché assolutamente sì. parliamo di dispositivi anche molto costosi, Importanti. di 1.000, oltre 1.000 euro, insomma non sono giocattolini quelli che dovranno tenere, anche e di quindi più. il tema della responsabilità è un tema importante, Sì, anche perché a parte il danneggiamento, il furto, ci possono essere anche gli scherzi, d'altra parte sono adolescenti, scambi, questo può essere un tema. Sì. Ne abbiamo parlato anche l'anno scorso, alla fine dell'anno. Capita che qualche volta un ragazzo lo può anche dimenticare sotto il banco, ci è capitato tante volte. E lo ritrova? Sì, in genere sì. Probabilmente alla fine dell'ora se no ve la vedete poi con i genitori. A proposito di genitori, non ne abbiamo in studio, non c'era, diciamo, spazio né tempo oggi per invitarli, ma invito chi ci segue da casa, studenti o appunto genitori, a inviare i vostri messaggi in questa tematica che vi tocca da vicino al 342 745 5005. Quindi dicevamo dispositivi anche molto costosi. Ieri abbiamo sentito alcuni ragazzi dei corsi zero del liceo Ospedalieri, perché vogliamo interpellare anche loro. Allora sentiamo questa clip e poi la commentiamo assieme. Dovrete separarvi dai vostri amati cellulari almeno durante le ore di lezione. Come sarà questa separazione? Secondo me molto buona, perché passiamo molto tempo al cellulare e questo non è proprio un bene, e quindi per me sarà un'ottima cosa anche per passare più tempo con i compagni, per conoscerci, eccetera eccetera. La domanda è sempre quella, ce la farete? Ce la farete, certo, ma anche perché alcuni di noi non siamo dei dipendenti dei cellulari, non è che è la nostra bombola di ossigeno, possiamo perfettamente farcela, anzi è meglio, cioè, come diceva prima, stiamo con i nostri compagni perché contatto umano, il Covid ci ha insegnato anche questo, che quanto noi amiamo il contatto umano, si telefoni, anzi meglio che diciamo addio per le ore scolastiche, e onestamente non credo che subirò questo cambiamento perché non lo utilizzavo manco prima, quindi normalissimo. Passate tanto tempo con i cellulari, però durante le ore di scuola dovrete abbandonarlo. Secondo me è una scelta più che giusta, no, lo voglio fare. Tu quanto tempo stai col cellulare per ora? 3 orette al giorno. Cellulare sul tavolo, però dall'inizio della scuola vera e propria dovrete riporlo negli armadietti. Vabbè, certo, questa funzione ci aiuta molto a eliminare l'uso del cellulare, soprattutto a scuola, anche se un po' di tempo fa potevamo usarlo molto spesso. Secondo voi è giusto? Allora, non c'è un giusto e un sbagliato, perché per noi può essere giusto come per gli adulti può essere sbagliato. Io che il telefono magari lo uso tanto a casa, ma non solo, vabbè, per divertirmi, anche per certe volte per studiare, ci leggo. Quindi secondo me magari è sbagliato, però per parere di altre persone potrebbe essere anche giusto, perché comunque i professori, i genitori lo fanno per il nostro aiuto e la nostra educazione. Ma tu ce la farai? Ma io ci spero, sinceramente, posso farcela, o ce la faccio o ce la faccio, non abbiamo altre scelte.
Sarà una bella sfida per questi ragazzi, anche se almeno questi che sono particolarmente a sentirli, insomma, piccoli, un po' adulti, molto responsabili, fra l'altro sono anche piccoli perché sono di primo anno. È una bella sfida, anche se mi sembra dalle loro parole quasi tendano a voler rifiutare l'etichetta di essere dipendenti dal cellulare. Non so se tutti i ragazzi risponderebbero così per la strada. È vero però che appunto vuoi non vuoi devono rispettare questa regola, anche perché al di là della condivisione di questo dettato ci sono le punizioni che incombono. Certo. Punizioni di che parliamo? Preside Giraldo e poi sentiamo la Petri. Nel regolamento d'istituto è stata disciplinata, se un ragazzo viene trovato col telefonino c'è un intervento con una nota che oggi diciamo le note dobbiamo rispettarle, che se poi la cosa continua si potrebbe inficiare anche sulla condotta, per cui io credo che i ragazzi prima di usarlo ci pensano più di una volta. Preside Petri, voi anche punizioni graduali? Nel senso che visto che noi non ci sostituiamo al senso di responsabilità dei ragazzi, ma cerchiamo proprio di educarli a farlo, ci aspettiamo che loro rispondano. Se questo non dovesse essere, io mi permetto di aggiungere che fare scomparire un telefono è un reato penale, su generazioni connesse è esplicitato, si parla proprio di furto di identità, quindi si tratta di questioni serie e delicate. E quindi per noi è probabile che il regolamento venga modificato in maniera più seria, e cioè se un ragazzo per più di una volta, questo ancora lo dobbiamo definire, viene sorpreso a usare il cellulare, questo può comportare addirittura anche il 6 in condotta, con quello che questo comporta. Poi i casi non possono generalizzarsi, però noi cerchiamo di valorizzare la finalità educativa della scuola, anche e soprattutto attraverso il patto educativo di corresponsabilità, perché se è vero che non possiamo vietare di portare i cellulari a scuola, e questo riguarda solo l'uso didattico, è anche vero che i genitori devono collaborare con noi e quindi ci aspettiamo che anche loro, piuttosto che combattere questa scelta, la condividano e invitino i figli a rispettare questa regola, questa norma. Ecco, lei ha detto bene, non si può usare neppure per esigenze didattiche, ma per esempio istituti tecnici come il vostro, molta parte della didattica ruotava appunto attorno all'utilizzo di dispositivi. È un passo indietro? Sì, per noi sì, guardi, io lo dico senza tema di smentita, tanto lavoro e investimento negli anni è stato fatto per sdoganare la didattica digitale, dal Piano Nazionale Scuola Digitale al PNRR, adesso sono anche uscite le linee guida sull'intelligenza artificiale. Noi abbiamo adottato appunto già almeno da quando ci sono io in questa scuola, almeno 10 anni, la metodologia BYOD, Bring Your Own Device, cioè ognuno porta il proprio device, sia uno smartphone che un tablet o un notebook, e questo favorisce tantissimo la possibilità per il docente di non andare nel laboratorio di informatica, anche perché noi non abbiamo 66 laboratori di informatica quante sono le classi, ma di utilizzare gli strumenti che hanno i ragazzi che portano con sé. E quindi se prima questo non solo era consentito ma era anche auspicato, adesso d'emblée viene eliminato. Certo, e questo naturalmente... Aggiungo anche che ci aspettiamo che il Ministero intervenga anche sul decreto 122 sullo statuto degli studenti e delle studentesse, perché non possono essere lasciate le scuole da sole ad affrontare questo cambiamento epocale
che ci aiuta, nel senso che essendo ministeriale le famiglie, i ragazzi magari non si lamenteranno con la preside Vetri o con la preside X o con la scuola Y e capiranno che è su territorio nazionale. Però che venga limitato l'uso didattico in un istituto tecnico, Giustamente non solo per voi lo l'articolazione contestate, informatica. È chiaro, anche se arriva dall'alto. Allora, intanto si sono collegate due studentesse, sono Asia Militello e Angelica Bassetto. Vi sto vedendo, ragazze, ma voi dovreste essere quelle millennials e quelle insomma più tecnologiche, ci avete impiegato un po' di più degli altri, però adesso ci siete, restate con noi, però vengo da voi dopo la pubblicità. A tra poco. Cellulari no nelle classi, stiamo parlando di questo, l'abbiamo trattato il tema del nuovo divieto introdotto dal Ministro anche nelle scuole superiori a partire da quest'anno con due dirigenti scolastiche, adesso ne parliamo anche con due studentesse, Asia Militello e Angelica Bassetto, entrambe studentesse del Liceo Lombardo Radice. Benvenute ragazze. Ciao! Ciao. E allora vi chiedo, abbiamo sentito anche dai vostri compagni, insomma di altre scuole a proposito di questo divieto, vi sentite un po' trattate come bambine a cui hanno tolto il giocattolo e quindi non in grado di gestire autonomamente questo dispositivo che ormai fa parte delle nostre vite e non dico soltanto dei ragazzi perché ci sono tanti adulti dipendenti come forse anche di più dei ragazzi. Allora chi comincia? Allora, noi pensiamo che il divieto dell'uso dei cellulari possa avere appunto due facce. Da una parte è giusto poiché permette agli alunni di restare più concentrati e di evitare distrazioni, soprattutto durante verifiche, compiti in classe, interrogazioni, che comunque bisogna restare concentrati. Dall'altro però pensiamo che chiaramente se il cellulare è utilizzato con intelligenza e nel giusto contesto potrebbe essere comunque anche uno strumento molto utile nell'ambito didattico, ma comunque anche per rimanere un minimo in contatto con il mondo esterno, visto che comunque noi rimaniamo a scuola per 6 ore consecutive, quindi Esatto. in qualsiasi emergenza il cellulare può essere comunque sempre d'aiuto. Quindi voi siete dell'idea che sareste stati in grado di gestire autonomamente questo famoso cellulare? Sì, pensiamo che sarebbe bello anche magari insegnare ad usarli in maniera responsabile e adeguata. E quindi Chiaramente noi ci rendiamo conto noi quando è il momento di utilizzare il cellulare, quindi durante una spiegazione nessuno prende il cellulare perlomeno nella nostra classe, durante una verifica, però in alcuni momenti il cellulare può essere comunque molto utile. diciamo che però è anche molto difficile resistere a questo oggetto che è vero, crea dipendenza, l'ho detto anche in noi adulti, però diciamo voi dite che sareste stati in grado, ma il divieto c'è. È anche vero però che fatta la legge, come succede spesso in Italia, si trova l'inganno. Per esempio sono tanti ragazzi, me lo potete confermare, che ne hanno più di un cellulare, quindi sì, ne consegnano uno, ma quanti gliene restano in tasca? In quel caso allora resta la paura della punizione, no? Certo, questo caso comunque è sbagliato. Ma voi ne conoscete ragazzi che ne hanno più di uno e che già insomma l'hanno fatto questo trucchetto? Diciamo che è una cosa comune avere più di un cellulare, magari anche un cellulare vecchio, passato, quindi Quindi no, sì. non è una cosa strana. E avete paura? Qua si è parlato con le presidi di nota, ma anche del 6 in condotta, che sappiamo ha gravi conseguenze. Ecco, queste punizioni vi fanno paura? Ma diciamo che chiaramente nel momento in cui sappiamo che c'è questa regola noi non porteremo il telefono in classe, però non siamo spaventate da diciamo, queste Perché la regole. rispetterete, insomma. Ecco, però vi chiedo, ma secondo voi fa bene questa pausa, questa astinenza dal cellulare? Fa bene? O c'è qualcuno che anche soffrirà a doversi distaccare? Visto che comunque siamo, diciamo, figli della nostra epoca, è difficile stare lontani dai cellulari, starne completamente, diciamo, senza. Quindi magari qualcuno può soffrirne, qualcuno di meno, però Diciamo siamo che è una bella ragazzi. sfida.
Ecco, voi avrete sicuramente quell'app, forse non vi interessa consultarla, che dice quante ore state al cellulare. Quante ore state più o meno? L'avete calcolato tu, Angelica e Asia? Chiaramente dipende dalla giornata, magari nel momento in cui usciamo non stiamo col cellulare, se ci Ma magari facciamo sport, facciamo delle attività, pensiamo di meno a stare così. in media comunque 3 ore al giorno passano col cellulare. A volte di più, a volte di meno, dipende ovviamente dalla giornata. Abbiamo visto, presidi, insomma, questa testimonianza. Ragazze, restate con noi, perché poi io dico, ma gli insegnanti possono usare il cellulare in classe e dare questo cattivo esempio? Non c'è un divieto su di loro. Preside Ciraldo. Io mi appello al buonsenso dei docenti. Certamente non lo devono usare. Non c'è una norma che vieta il cellulare ai docenti, però in genere non lo usano. Se capita che c'è un'emergenza loro scendono. Tranne se telefona la preside. No, non telefono. Però se c'è un'emergenza loro scendono, vanno in sala insegnanti, insomma. Dico, non credo che, non so se la collega adesso è la d'accordo. sentiamo. Preside Petri, secondo lei non c'è un divieto per loro, no? Non è, secondo me, non esiste, perché ancora non c'è un codice disciplinare per i docenti, ma non c'è dal 94. Oltre al buonsenso è ovvio che ci vuole una coerenza, perché i docenti sono modelli di comportamento e quindi per coerenza non è possibile, come per noi per l'abbigliamento, da noi chiediamo che i ragazzi non vengano con i pantaloncini e le ragazze con la pancia di fuori, anche perché i docenti non lo fanno, quindi va da sé che il docente non utilizzi il cellulare. Questo non significa che non potrebbe capitare. Io auspico che non succeda, perché ci metterebbe in serie difficoltà. Ragazze, Asia e Angelica, ma capita che siano gli stessi genitori che vi mandano il messaggino durante le lezioni e quindi poi la sbirciatina? Ecco, questi genitori che non riescono a rompere questo cordone ombelicale, capita anche loro? I vostri genitori, per esempio, sono contenti di questo divieto oppure no? Allora, chiaramente a volte può capitare il messaggio da parte della mamma per cose più importanti o meno, che magari si dimentica lei stessa che siamo in un momento, diciamo, dove non possiamo rispondere. Però nella maggior parte ovviamente in momenti, nelle esigenze più importanti. Ecco, Preside, ma per esempio il divieto riguarda anche i progetti pomeridiani o addirittura le gite scolastiche, e come si gestisce l'ansia di questi genitori? È un problema, perché i genitori sono sostanzialmente ansiosi. Per quanto riguarda le gite, i ragazzi, spesso io partecipo direttamente alle gite, non lo usano. La sera sì, raccontano quello che hanno fatto durante il giorno, però vivono la... Però il divieto non riguarda le gite? No, non credo. E i progetti pomeridiani? I progetti pomeridiani, i ragazzi sono concentrati nelle loro attività, che possono essere corsi di teatro, corsi di matematica, potenziamento di biologia, quindi non lo usano. Ma credo che non, cioè, all'interno della scuola loro non lo devono usare comunque. No. Preside Petri, l'ansia dei genitori, a proposito. L'ansia dei genitori, allora l'attività, se è vero che è vietato l'uso in attività didattica, anche l'uscita culturale, il viaggio è di istruzione ed è didattica, quindi si allarga a tutte le attività organizzate dalla scuola, extracurriculari, fuori sede, fuori porta. E noi sappiamo quanto questo sia grave, perché se il Ministero è arrivato a questo punto è anche perché i ragazzi non registrano solamente le monellerie, chiamiamole così, che fanno a scuola, ma anche quello che fanno fuori. Quindi questo funziona anche durante l'attività extracurriculare. È ovvio che diventa complicato stabilire quando siamo fuori, quando inizia l'attività didattica e quando finisce. È ovvio, almeno da noi, per noi l'uso del cellulare è vietato solo quando c'è la lezione.
ma durante la pausa ricreativa no, perché quella è un momento dove i ragazzi non stanno svolgendo la lezione, quindi non c'è didattica. E lo stesso per le uscite culturali, nel momento in cui l'attività didattica, la presenza del docente si conclude, in teoria non si dovrebbe usare il cellulare, ma siccome noi sappiamo che anche la sera, quando si va a mangiare, anche si va a cena, a pranzo, anche quello comunque è alla presenza del docente e c'è la sua supervisione, anche in quel caso, ma questo è un mio parere, non si dovrebbe utilizzare. Questo verrà regolamentato poi dalle scuole, perché al solito, scusate, io oramai sono anziana, mi posso permettere di fare anche le battutacce, armiamoci e partite, cioè quando il Ministero dice che le misure organizzative sono lasciate all'autonomia delle scuole, questo per noi diventa un problema, Un perché sovraccarico, dobbiamo prenderci la responsabilità di decidere come e quando, non il perché ma il come e il quando, sì. Allora, mancano pochi minuti alla conclusione di questa puntata, vi voglio leggere alcuni dei messaggi. C'è un nostro telespettatore che evidentemente mastica di tecnologie e dice: non sarebbe meglio utilizzare dei jammer che bloccano le comunicazioni? Per emergenze i genitori o altri parenti potrebbero chiamare al numero fisso. E poi qualcun altro dice: impossibile eliminare l'utilizzo della tecnologia, ma di fatto dalle scuole almeno sarà così. Altri dicono: è giusto sanzionare il comportamento degli studenti che violano la regola del non uso del cellulare, ma sarebbe giusto che le sanzioni fossero uguali per tutte le scuole, quindi in questo non ci fossero differenze. E poi un altro che dice: gli studenti dovrebbero avere un armadietto dove poter mettere le proprie cose come si fa in America. Questi famosi telefilm che ci accompagnano e ci raccontano anche com'è la vita scolastica in America. Allora, siamo in chiusura. Un saluto ad Asia e ad Angelica. Siete pronta a questo nuovo anno scolastico? Ciao. Senza cellulari? Sì, pronte. Sì, siamo pronte. Siete pronte. Appunto, come diceva la Presidente, un nuovo anno con qualche difficoltà in più. Sì. Speriamo bene, io sono fiduciosa, perché dall'alto cade questo, però poi alla fine noi ci organizziamo. In qualche modo vi organizzerete, come avete affrontato tutte le emergenze. Un'ultima notazione, un ultimo commento, Preside Vetri? Nessun commento, ho già detto tutto quello che avevo da dire. Anche un in bocca al lupo agli studenti del nuovo anno, ecco. Ah sì, un abbraccio grande, state tranquilli e soprattutto rendeteci sereni, non ci mettete in difficoltà. Non saranno così severe, aggiungo io, quantomeno all'inizio. Grazie allora alla preside dell'Ospedalieri Vincenza Ciraldo, alla preside dell'Archimede Daniela Vetre, alle nostre due studentesse Asia Militello e Angelica Bassetto e naturalmente a tutti voi che ci seguite da casa. Buon pomeriggio.